Vieni, vieni! Ci mettiamo vicino alla Denise Vicino alla Denise Fai la foto Fai la foto Aspetta se ne facevo io Vai vicino alla Denise Con la mamma Denise vai vicino alle capette Vai Fai con la foto nonna Jasmine Abbraccia Denise Abbraccia Vieni vicino a Denise Vai vicino alla Denise Vai abbraccia Denise Jasmine Vai vicino alla Denise Vieni vicino alla Denise Denise Sì ma la Denise gira Questa è intenta Denise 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 La foto ti vuole fare Denise Vai vicino Jasmine Metti di qua vicino a Denise Gira di Denise Gira di Denise